a tutti ragazzi e bentornati sul nostro canale. Io sono Anita e come sempre questo è Curiosando Lanzarote. Quest'oggi la presentazione del video ve la faccio io e nello specifico ve la faccio qui, come potete vedere, dalla mia auto a Costa Teghise. Sono da poco uscita dal lavoro e se ieri il vento era forte, anche oggi non è da meno. Infatti mi sarebbe tanto piaciuto farvi la presentazione a riva mare, ma come potrete vedere dal video direi che non era possibile, anche perché non avreste sentito nulla di quello che vi sto dicendo. Prima di lasciarvi al video volevo ringraziarvi per aver partecipato al video premiere di ieri sera e basta, adesso non vi rubo altro tempo, vi lascio alle immagini e ci vediamo come sempre tra un po'. Anzi no, scusatemi, io vi saluto perché alla fine del video interverrà direttamente Andrea con le notizie del giorno e i disastri che purtroppo sta facendo questo fortissimo vento che in questi giorni, credetemi, è davvero davvero forte. Quindi vi mando un bacio, un abbraccio, continuate a seguire la premiere e vi lascio in compagnia di Andrea dopo. Ciao!
Potete vedere, sono alcune delle centinaia di foglie delle palme cadute in questi giorni a causa appunto del fortissimo vento. Anche per strada, nella strada principale ce ne sono molte, infatti bisogna stare molto attenti. Ebbene sì ragazzi, ieri abbiamo raggiunto la velocità record di 93 km orari e chiaramente oltre ai danni questo vento porta anche del buono, perché nella giornata di mercoledì 13 maggio le favorevoli condizioni meteorologiche hanno permesso di produrre tra il parco eolico di Arrecife e il parco eolico di Fuerteventura la cifra record di 1056 megawatt ore, circa l'8,6% in più della cifra record che si era stabilita fino all'altro ieri. Però, come vi ha fatto vedere Anita nel video, il vento purtroppo porta anche disastri, quindi oltre al col tendone del centro sportivo di Tias sono anche cadute al suolo un paio, forse anche qualcosina in più, di lampioni stradali e, ahimè, la nuova passerella che avevano appena finito di costruire poco tempo fa ad Arrieta nella Playa della Garrita, dove a conseguenza del forte vento il mare, come avete visto anche dalle immagini di Anita, è abbastanza, anzi diciamo parecchio arrabbiato, e quindi ha fatto dei danni in questa passerella, rompendo un po' di del passamano che avevano appena finito di montare qualche giorno fa. Comunque ragazzi, se andate nel nostro sito web www.curiosandolanzarote.com troverete tutte quante le notizie che vi abbiamo e che vi diamo tutti i giorni. Quindi se andate sul sito potete anche trovare nell'articolo le foto o i video inerenti agli argomenti che trattiamo ogni giorno. Bene ragazzi, con questa notizia il nostro video termina qui. Grazie a tutti per aver partecipato a questa premiere. Mi raccomando, non perdetevi gli appuntamenti di domani, perché domani abbiamo 2 appuntamenti con il video del mezzogiorno e la diretta domani sera. Quindi mi raccomando, non perdetevela, perché faremo una diretta doppia. Io qui dall'Italia e Anita direttamente da Lanzarote. Non so se ci avete fatto caso, ma questa è la nuova maglietta di Curiosando Lanzarote e diciamo che è sempre in prova, però qualche fortunato di voi potrebbe vincerla a breve. Quindi mi raccomando, continuate a seguirci, continuate a sostenerci e ci vediamo domani per il nuovo video all'ora di pranzo. Ciao a tutti ragazzi, grazie ancora e buona serata. Ciao ciao!